Attenzione Bobo, se ne può andare, uno contro uno, salta l'uomo, attenzione Bobo, viene messo giù, attenzione Bobo, Bobo, il tiro, il palo è gol, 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 Tritalone, e allora, festeggiatele adesso, eccolo qua, con Silvano Cotti e Oba, dedicato a Chirofischia, 5 gol in 7 partite, vergogna. Mezz'ora di gioco, Inter 6, Bobo, gol, Bobo, gol, Bobo, gol. Oh, gli applausi, finalmente. Palla per Bobo, attenzione, ancora per Cruz, è solo, Cruz, Cruz, il tiro, la parada di Belardi. Se ne è finita, Inter batte Regina, 6 a 0, Cannavaro, Martins, Vandermede, Farinos, Cruz e Tritalone, grandi applausi. Attenzione Bobo, se ne può andare, uno contro uno, salta l'uomo, attenzione Bobo, viene messo giù, attenzione Bobo, Bobo, il tiro, il palo è gol, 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 Tritalone, e allora, festeggiatele adesso, eccolo qua, con Silvano Cotti.